Dammi i soldi, gli ha intimato un uomo in bicicletta. Dall'apparente età di 25 anni, lei pensava ad uno scherzo dei suoi amici, lasciati da pochi minuti alla festa di Capodanno. Poi la sorpresa che gli ha letteralmente gelato il sangue nelle vene. Girandosi di scatto ha visto che lo sconosciuto aveva un coltello fra le mani con una lama di almeno 15 centimetri. Notte di San Silvestro da dimenticare per Martina Camani, nota assicuratrice di Sandona di Piave. Erano quasi le 3 di notte quando, uscita da un locale in città, la quarantenne stava dirigendosi da sola verso la sua automobile parcheggiata in via Aquileia nei pressi del Ponte della Vittoria, quando ha incontrato l'uomo in bicicletta che insisteva: dammi i soldi che mi servono per mia sorella in Albania. Mai avuta così tanta paura nella mia vita, ha riferito la quarantenne, che ha trovato comunque il coraggio di allontanarsi per cercare aiuto e andare verso l'auto nella speranza che il ragazzo cambiasse idea. Nulla di tutto questo. Senza paura l'uomo in bicicletta ha continuato a inseguirla, riuscendo a strappargli la borsa con i documenti e il cellulare, dileguandosi poi nel buio. La professionista, per chiedere aiuto, è dovuta tornare nel locale. Con gli amici ha chiamato i carabinieri. Una rapina con un coltello in una zona a 2 passi dal centro che nelle ore notturne può diventare pericolosa, ci dice una passante. Sì, a volte c'è gente un fia strana che si muove e si ha un po' di paura, ecco. I controlli, continua l'intervistata, dovrebbero esserci anche nelle vie meno centrali. Alla sera in verità ci sono più verso i bar dove ci sono i giovani, quindi in piazza, e non da queste parti. Le indagini sono iniziate e i carabinieri stanno visionando anche le telecamere di videosorveglianza per cercare di rintracciare il rapinatore.